Signore e signori, buon pomeriggio, benvenuti a un nuovo appuntamento con Replay. Oggi 2 ottobre in diretta e stasera alle 21 in replica, sempre sulla nostra rete Teleeuropa Network. Tanti gli argomenti oggi in studio di cui parleremo con i nostri ospiti. Partiremo dalla Serie A, dal Crotone che torna da Ferrara con un punto importante conquistato con la SPAL, mentre per quanto riguarda la Serie C dovremo affrontare il dibattito sulla nuova sconfitta del Cosenza maturata per 1-0 in casa contro il Catania. Cosenza che in settimana ha visto l'esonero del tecnico Gaetano Fontana e l'avvicendarsi del nuovo mister Braglia. Parleremo anche della Reggina che ha pareggiato sul campo del Francavilla, mentre il Rende ha riposato e il Catanzaro doveva giocare a Lentini contro la Sicula Leonzio, ma per problemi riguardanti l'impianto la partita è stata rinviata a data da destinarsi. Partiamo subito col presentare i conduttori della trasmissione, Franco Segreto e Pippo Gatto. Buon pomeriggio Silvia, buon pomeriggio. Buon pomeriggio a tutti quanti voi, benvenuti. Mentre ringraziamo di essere qui oggi con noi, partendo dalla mia destra per il Giornale di Sicilia, Massimo Mitidieri. Grazie di essere intervenuto. Grazie a te, grazie. Il nostro opinionista, ospite fisso della trasmissione, Aldo Cennamo. Buon pomeriggio a tutti. E l'ex mister del Cosenza Calcio, Tommaso Napoli. Grazie di essere intervenuto oggi. Bene, Franco, partirei subito col parlare del Crotone, di questo pareggio a Ferrara, che insomma... Sì, un pareggio importante, sarò brevissimo, poi cederò la parola agli altri ospiti, compreso il collega Pippo. Dopo la vittoria interna contro il Benevento per 2-0 aveva chiesto ai suoi Davide Nicola continuità di risultati, che c'è stata ieri a Ferrara sotto di un gol. Il Crotone con carattere, determinazione, grinta e volontà è riuscito a pareggiare con Semé. È stato un tiro, poi eventualmente lo vedremo se avremo le immagini, un po' strano, nel senso che è come se fosse stato un passaggio al portiere che è stato ingannato proprio dalla visuale di qualche suo compagno di squadra. Crotone che si porta a 5 punti in classifica generale insieme proprio alla SPAL, e quindi questo la dice lunga poi sul futuro della squadra di appunto ionica, della famiglia Vrenna, che chiede naturalmente all'allenatore e a tutti i componenti del gruppo continuità dei risultati. Pippo. Sì, possiamo dire che il Crotone ha fatto un po' il balzo che doveva fare, ha, come dire, raccolto l'esperienza fatta nella scorsa stagione e contro una diretta concorrente, addirittura in casa sua, è andato a prendersi un punto molto ma molto importante, perché 5 punti dopo 6 giornate, diciamo, per il Crotone è una media salvezza, un punto a partita quasi. Possiamo anche dire che ovviamente in Serie A non è facile fare punti tutte le partite, per il semplice motivo che gli organici a disposizione sono quel che sono, ma nonostante l'assenza di Budimir, che poi alla fine non ha potuto, era stato integrato in rosa, poi non ha potuto giocare, Tomasello che si è fatto male la scorsa partita con il Benevento, ha trovato come dire, il jolly con Simi, perché già è la seconda volta che diventa uno dei protagonisti della partita, anche a Benevento, contro il Benevento, a Crotone è stato uno dei protagonisti dell'incontro. Il Crotone si sta facendo valere e soprattutto sta facendo valere la sua esperienza di mister Nicola, che riesce sempre a trovare, come dire, la pezza a colore nonostante i problemi con l'organico. Dobbiamo anche dire che il Crotone, nonostante tutto, ha un organico rispettabile per la Serie A e secondo me farà qualcosa di più della promozione, della salvezza. A proposito di mister Nicola, se la regia è pronta andiamo ad ascoltare le parole nel post partita di Ferrara. E quindi sono contento soprattutto anche di tutto l'atteggiamento della squadra, chi ha giocato, chi non ha giocato. Io sono consapevole di avere un gruppo che ha fame, che ha voglia di migliorarsi. Avremo la sosta, non era così scontato continuare nel percorso di prestazione raccogliendo punti, avremo la sosta per poter migliorare ancora di più questi adattamenti che gioco forza in alcune partite ci costringono a dover fare. Io sono contento indubbiamente della prestazione di Simi. Ha sfruttato l'occasione già col Benevento in casa, quindi anche complice il fatto che 2 giocatori non li abbiamo più e Budimir ha avuto qualche problema e si è aggregato con noi giovedì, era più corretto e logico continuare a insistere su di lui. Ha risfruttato l'occasione,
ci ha permesso di raccogliere un punto, ha fatto un gran lavoro, al pari di Nalini, che secondo me oggi, nonostante non avesse i 90 minuti delle gambe, una delle situazioni importantissime per noi per poter ritornare sul play loro Viviani è stata proprio l'interpretazione di Andrea. Bravi tutti. Allora, rientriamo in studio. Massimo, questo Crotone può farcela quest'anno, a differenza dell'anno scorso, in maniera più preventiva? Beh, certamente sì, se consideriamo che lo scorso anno alle stesse giornate il Crotone aveva solamente un punto, quest'anno ne ha già 5, addirittura è a 2 punti dalla Fiorentina che è 12ª, quindi voglio dire sono numeri che la dicono lunga sulla forbice che è molto ristretta nella seconda parte della classifica. È un Crotone che ha un anno in più di esperienze nel massimo campionato e dove ci sono delle contendenti che numericamente sono superiori allo scorso anno. Lo scorso anno la cosa si giocava tra Palermo e chi c'era più? L'Empoli, mentre quest'anno abbiamo Spalla, abbiamo Benevento, abbiamo anche il Verona, anche se il Verona ieri ha ottenuto un ottimo risultato in quel di Torino, che sarà il prossimo avversario del Crotone fra 15 giorni. Quindi penso che il Crotone ha istradato una giusta linea, una giusta strada per pian piano, a piccoli passi, tenersi fuori dalle sabbie mobili. Aldo? Ma queste sono partite che si giocano tra squadre che lottano per restare in Serie A, quindi andare a fare un punto a Ferrara con la spalla e mantenere, come diceva Franco prima, una continuità di risultati fa morale, fa classifica. Come diceva ieri siamo a 5 punti, la classifica in basso è molto corta, basta che fai 3 punti oppure un punto e quindi ti rialzi e te ne vai in posizioni più tranquille. Il Crotone sta facendo bene, Nicola è un ottimo allenatore, abbiamo visto anche nelle dichiarazioni, uno molto posato, sa quello che dice, poi anche la mancanza di alcuni giocatori importanti. Questo punto fa morale la classifica. La prossima col Verona in casa mi pare che potrebbe essere una bella lotta, e se il Crotone porta a casa i 3 punti fa un bel salto in avanti per la salvezza. Mister Napoli? Ma io mi ricollego alle parole di Massimo e soprattutto a un commento fatto... Non è il Verona ma è il Torino la prossima, Crotone e Torino. Sì, infatti Torino che ho riallacciato il discorso. Dicevo, mi ricollego anche alle parole del mister Davide Nicola alla Domenica Sportiva. A differenza dello scorso anno, i miei ragazzi hanno un'esperienza in più a distanza di un anno e certe situazioni diciamo che le affrontano in maniera diversa, non sempre da ultima spiaggia ma da un campionato abbastanza lungo. A differenza dello scorso anno è partito molto meglio, anche racimolare un punto alla lunga può determinare la salvezza e io penso che non ci dovrebbero essere grossi problemi per il Crotone quest'anno a prendersi delle belle soddisfazioni e soprattutto a salvarsi con qualche giornata d'anticipo. Bene, Franco, vogliamo chiudere la pagina della Serie A per passare alla Serie C? Sì, tranquillamente possiamo andare a vedere. Passiamo alla Serie C, vediamo cosa è successo in questa sesta giornata, andiamo a leggere i risultati. Agragas Siracusa 0-3, Cosenza Catania 0-1, Fidelissandria Monopoli 1-1, Juve Stabia Fondi 2-0, Lecce Bisceglie 3-1, Matera Paganese 2-1, Sicula Leonzio Catanzaro rinviata, Trapani Casertana 2-1, Francavilla Regina 1-1, Riposava e Rende. Andiamo a vedere adesso la classifica, cosa è cambiato? Resta in testa alla classifica il Monopoli insieme al Catania, Siracusa e Lecce. A 10 punti il Trapani, la Regina 9 punti, Juve Stabia, Matera e Francavilla 8, Catanzaro, Bisceglie e Agragas 7 punti, Rende 6, Fidelissandria Sicula 5, Casertana Paganese 4, Cosenza 2, chiude la classifica il Fondi a 1 punto. Però probabilmente c'è un errore sul Monopoli perché dovrebbe avere 14 punti e quindi essere solo in vetta alla classifica. È un errore sicuramente di battitura di qualche nostro tecnico, comunque nulla di particolare, 14 punti per il Monopoli. 14 punti. Allora Franco,
Andiamo a commentare questo risultato. Sì, giusto per dire che praticamente ha fatto meglio sicuramente la Regina, io parlo delle calabresi perché come dicevi tu il Randy ha riposato, poi giocherà domani, di questo ne parleremo nella seconda parte in trasferta a Fondi. Ha fatto meglio la Regina che ha pareggiato in trasferta a Francavilla per 1-0, perdeva con un gol dell'ex giocatore della Vibonese Saraniti, poi è riuscita a pareggiare con De Francesco, un gol veramente bello, quindi la Regina che sta avendo un inizio di campionato buono, valido, mentre il Cosenza ha cambiato allenatore in settimana, finalmente la scelta è caduta su un tecnico esperto e navigato come appunto Piero Braglia, naturalmente non ha la bacchetta magica come nessun allenatore, era solo a Cosenza da 2 giorni, è una squadra che nel primo tempo ha lasciato un tantino a desiderare, ha preso un gol di Mazzarani, vedremo gli highlights, molto bello, diciamo che un Eurogol è stato quello realizzato dal Catania, poi non è che la formazione dell'amico Cristiano Lucarelli mi abbia impressionato, ha gestito la gara, ha giocatori di Serie B, c'è un centrocampo di grande qualità con gente come Lodi, Viaggianti, Mazzarani, in avanti hanno giocato Ripe e Di Grazia, un 3-5-2 tranquillo, classico, mentre il Cosenza nelle riprese è andato molto meglio quando poi è passato al 3-4-1-2 con Mungo dietro Caccavallo e Baclet, però non ha punto più di tanto e quindi il Catania ha portato a casa questa vittoria importantissima perché poi domani sera ci sarà lo scontro al vertice tra Catania e Monopoli, poi del Cosenza ne parleremo in seguito. Sì, esatto, poi più in là parleremo del fatto che domani ci sarà un altro turno infrasettimanale che vedrà scendere in campo tutte le squadre calabresi. Okay. Pippo. Beh, Su... sì, un po' Franco ha fatto il sunto della giornata che si aspettava un po' il riscatto del Cosenza con Braglia ma con la bacchetta magica in 2 giorni. Non riesce a fare miracoli per il semplice motivo che, come ha detto anche in conferenza stampa e anche abbiamo visto durante la partita, perché passare da quell'atteggiamento dal 4-2-3-1 è andato a passare con un centrocampo più robusto, addirittura schierando 5 giocatori, ha avuto poi il sopravvento durante la partita, ma però possiamo anche dire che il problema del Cosenza non è tanto l'organizzazione di gioco, che a mio avviso era più che decente, ma il problema è nei terminali offensivi, dove purtroppo Baclé è una boa che galleggia, ancora non trova quello spazio e quel supporto necessario, visto anche il gioco di Mungo che è molto più, come dire, si inserisce più fra le linee e magari c'era bisogno di qualcuno che aprisse la strada a Baclé, tra altre cose controllato a vista, raddoppiato, triplicato, così come Caccavallo che è un altro diciamo, un esterno molto forte che potrebbe realizzare pure, però addirittura Caccavallo veniva quadruplicato, è il termine non corretto, però non solo raddoppiato ma addirittura 4 giocatori su di lui per non farlo muovere, così come Statella, stiamo ancora aspettando da parte sua il ripristino di quelle condizioni che conoscevamo già prima della stagione. Conosciamo una forma molto sbagliante e ancora stenta a ritrovare, sarà la pubalgia, saranno i problemi. Intanto la classifica piange, il Cosenza ha bisogno di fare punti e domani arriva una partita importantissima con la Regina, una partita proprio da ultima spiaggia, nel senso che sicuramente la panchina ormai è fatta, però se il Cosenza non fa punti la situazione di classifica diventa veramente preoccupante e seria. Dall'altra parte la Regina ha dimostrato di sapersi non solo difendere, andare oltre, perché si trova quinta in classifica, a 9 punti, sta facendo un bel campionato e ha fatto vedere anche che nonostante la partita che ha giocato sabato, 2 preziosità perché sono stati 2 gol da fuori, uno più bello dell'altro, sia quello di Saraniti che quello di De Francesco, ha dimostrato di esserci e per il Cosenza sarà una partita durissima, a mio avviso quella di domani. Andiamo a vedere gli highlights, li commentiamo in studio, così poi insieme ai nostri ospiti diamo lettura della gara. Allora ci siamo, ecco qui il Cosenza, il Catania maglia bianca, il Cosenza solita maglia a strisce orizzontali rosso-blu, Braglia fa accomodare in panchina Pascale che aveva sempre giocato, i 2 centrali di difesa sono
Dermaco e Pinna che poi qui ci avremo il supporto anche di mister Napoli. Io l'ho visto giocare a Duomo contro Ripa e Ripa è stato uno dei pochi insufficienti della Catania insieme a Semenzato, e qui è il gol. Qui Perina, ahimè, ai noi, c'è un pure cross la difesa, dalla Franco, completamente bloccata. C'è un cross dalla sinistra di Djordjevic che per quanto mi riguarda è stato il migliore in campo. Spizza di testa, se possiamo rivedere questo gol con replay, Enzo Leonetti, vediamo un attimino, eccolo qua, c'è Perina che va con i pugni e qui c'è Mazzarani che praticamente è un rigore in movimento che con un drop al volo di destro la mette dentro, una brutta doccia pesante per il Cosenza, una mazzata. Qui ancora il Catania in avanti perché gioca sulle ali dell'entusiasmo mentre il Cosenza ha accusato il colpo. La squadra, come diceva Pippo prima, era stata schierata da Braglia con un 4-2-3-1 e poi finalmente il Cosenza ha cominciato ad azionare sulla zona destra questa sovrapposizione con Corsi e Caccavallo, però insomma, tutti questi cross che sono arrivati dalla destra sono stati preda da un trio di difensori centrali. Di giganti, bravo Pippo, che rispondono al nome di Aia, ex Bari, Tedeschi e Bogdan, Sebo Bogdan, insomma, dire che poi Blondet è anche finito in panchina e sta giocando solo qualche sprazzo di partita. Cosenza che ha cercato di riordinare le idee, ecco questo è un lancio lungo, qui c'è Baclette che come diceva Pippo non viene servito, o se viene servito male, i due mediani erano Bruccini e Calamai, poi la batteria dei trequartisti formata da Statella a destra, Caccavallo a sinistra e Mungo che ha giocato inizialmente dietro Baclette. Qui c'è un calcio d'angolo per il Cosenza, però poi vorrei rivedere, ecco questa semirovesciata di Dorazio, dentro fuori, l'arbitro che per me è stato il più scarso dei 22 in campo, 25 quanti erano, ha arbitrato malissimo questo signor Dionisi dell'Aquila. Forse aveva il dente avvelenato, non si sa come, perché per il Cosenza, ecco la rovesciata di Dorazio, dicono più che sembrava gol, però non è gol come dice Tommaso Nappi. Il Cosenza nel secondo tempo sicuramente ha giocato meglio, ha avuto maggiore... Ancora Dorazio non c'era per un soffio. Esatto, maggiore predominio territoriale, però se torniamo in studio non ha avuto, come dire, quella forza di pungere. La partita l'ha portata a casa, i 3 punti l'hanno portata a casa gli uomini di Lucarelli che si sono posizionati a 13 punti e ad un solo punto dal Monopolo, e domani sera a Catania ci sarà lo scontro al vertice appunto tra il Catania ed il Monopolo. A te la linea. Allora Massimo, per quanto riguarda il secondo tempo sicuramente il Cosenza avrebbe meritato qualcosa di più, sicuramente il pareggio sarebbe stato un risultato probabilmente giusto. Nel secondo tempo abbiamo visto una difesa a 3 rispetto magari a un approccio diverso nella prima frazione di gioco. Secondo te si è vista la mano del nuovo tecnico? Ci sono margini di miglioramento? Allora, intanto penso che sia evidente a tutti che la mano di mister Braglia non poteva essere incisiva perché comunque è venuto a Cosenza da 2 giorni, quindi era pressoché impossibile, però penso che ha fatto la cosa più naturale che un allenatore navigato come Braglia poteva fare, e cioè intanto ha messo i giocatori di ruolo nel ruolo naturale che voglio dire, non dimentichiamoci che nelle giornate precedenti abbiamo visto degli stravolgimenti di posizioni in campo un po' atipiche, un Corsi che giocava basso a sinistra e insomma una situazione un po' particolare. Dopodiché abbiamo visto un Cosenza che contro il Catania, che non dimentichiamoci è stato approntato per vincere il campionato, e prova ne è il fatto che Lucarelli ha cambiato ben 5 elementi e non se ne è accorto nessuno, tanta è la qualità che ha il Catania. Il Cosenza fino ai 16 metri io ritengo che giochi abbastanza bene. Io vorrei soffermarmi anche su quello che è l'andamento del campionato fino adesso del Cosenza. Purtroppo i numeri non parlano a favore del Cosenza, però facciamo una considerazione, cioè che delle squadre che hanno giocato contro il Cosenza in 3 occasioni, e cioè parlo di Catania, mi sembra, Paganese e Andria, i migliori degli abessai sono stati i portieri. Cioè, quindi comunque dovremmo fare una lettura un po' più ad ampio respiro, nel senso che il Cosenza è mancato solamente il dato numerico,
Vero è che purtroppo noi arriviamo fino ai 16 metri, dopodiché ci sciogliamo come neve al sole, perché purtroppo 3 infortuni e tra il fatto che probabilmente, anzi sicuramente non abbiamo un bomber di ruolo, non riusciamo a finalizzare quello che è la mole di lavoro. Mister Braglia è stato molto ma molto incisivo nel dire che lui a questo punto sta aspettando le qualità di Statella e di Caccavallo, perché sono 2 elementi a suo dire essenziali su quello che è la manovra del Cosenza. Io mi permetto di aggiungere, vorrei rivedere il Perina degli anni scorsi, perché onestamente ho visto nelle partite precedenti un Perina molto nervoso, non ha forse la serenità giusta per affrontare questa parte del campionato. Spero tanto che lui possa ritornare il Perina che conosciamo, che l'anno scorso ha conteso proprio con Pisseri la palma del miglior portiere del girone C del campionato, quindi io penso che Braglia avrà modo di sistemare bene le cose sia sotto l'aspetto tecnico ma principalmente sotto l'aspetto psicologico. Aldo, la scorsa settimana eravamo qui a parlare del possibile esonero del mister Fontana, perché nel calcio si sa, poi il primo a pagare è sempre l'allenatore. Abbiamo visto un susseguirsi comunque di trattative, poi la scelta è ricaduta su un tecnico di esperienza. Secondo te il presidente Guarascio ha scelto l'uomo migliore? Ma per quello che noi sappiamo, credo che sulla piazza era tra quelli che tra i nomi che si facevano, io penso che non ci sono dubbi che Braglia era ed è il migliore, per il curriculum che si porta dietro, per la personalità, per come lui sa gestire e sa impostare anche il gioco di una squadra. È chiaro che in una partita come quella con il Catania non era facile imbattare e fare anche un risultato positivo. Soprattutto abbiamo visto che il primo tempo, i primi 25 minuti, se vogliamo analizzare la partita, il Cosenza era impacciatissimo, non riusciva a gestire palla. Il Catania ha fatto gol, come diceva Mettitieri, poi la responsabilità di Perina, non perché Perina non sia bravo, ma probabilmente in questo momento ha problemi, è nervoso, perché altrimenti quella palla non si manda in quella maniera, il portiere non manda mai la palla avanti, cerca sempre di metterla sulla parte esterna o con la mano o con i pugni e via dicendo, perché si sa che quando tu la metti in quel modo prima o poi l'avversario ti fa l'Eurogol, come ha detto Franco, ma è un gol occasionale. Il secondo tempo si è vista la mano, secondo me, come ho letto la partita, dell'allenatore, perché ci sono state tantissime azioni fatte bene, 2 o 3 azioni, abbiamo visto anche un'azione importantissima sulla linea, poteva essere il pareggio e il pareggio ci stava anche bene. È chiaro che questo allenatore deve adesso valutare anche il parco di giocatori che ha. Lui ha impostato un certo tipo di modulo di gioco, probabilmente a Reggio Calabria lo andrà a modulare secondo le sue logiche, secondo i suoi schemi, secondo come lui vuole giocare, perché poi abbiamo visto nelle dichiarazioni, lui dice che Caccavallo e Statella devono incominciare a superare l'avversario. E purtroppo ancora non lo fanno, perché anche quando hanno palla spesso soffrono la presenza dell'avversario che gli sta vicino, perché sanno di che caratura sono questi giocatori. I 2 centrocampisti, il centrocampo probabilmente ancora è lì che soffre. La difesa onestamente l'ha impostata benissimo, il Catania non ha fatto un tiro in porta. La difesa, il centrocampo si sono supportati a vicenda. Il problema, come dice, è l'attacco. In attacco purtroppo noi sabato avevamo solo Baclé, che ha fatto quello che poteva fare, poi non aveva i cambi per poter mettere in campo, perché Mendicino era infortunato. Quindi noi abbiamo adesso un allenatore che deve assolutamente cercare di portare punti a casa. Con la Regina poi ne parliamo, è una partita difficile, perché i derby sono senza pronostico, il derby è 1x2 secondo me, questo come la vedo io. Certo, mister Napoli, come ha inquadrato il Cosenza di Braglia dal punto di vista tattico? Io, esaminando un pochino la partita nei 90 minuti, da premettere che, senza che nessuno si offenda, oppure perché parlo sempre di... No, ma qui non si offende nessuno. Di un collega, non vorrei che magari qualcuno non si offende nessuno. Si risente di... Anche perché sei stato l'unico allenatore a non avere mai perso, no?
No, vabbè, ma no, c'è stato. Quindi voglio dire, comunque non c'è è la neanche bandiera. quello, perché Rosso i commenti, blu ce l'hai la bandiera. i commenti anche quando io stavo in panchina col Cosenza ce n'erano tantissimi, per cui fanno parte del gioco. Dico, sì. da premettere che il bello del corso, calcio. i corsi a Coverciano li fanno solo gli non è allenatori. soltanto parlare dei moduli, dei sistemi di gioco, ma è anche un confrontarsi continuamente con i colleghi. Per cui parliamo di un allenatore abbastanza esperto, tra l'altro. Io ritornerei un pochino con qualche settimana indietro senza... Questa è una squadra che è stata costruita da 4-3-3, ok? Lui è subentrato cercando di mettere meno confusione possibile a questi giocatori, perché li doveva soltanto recuperare dal punto di vista psicologico, dal punto di vista della testa, diciamo, e lo ha fatto abbastanza bene, perché ho visto un primo tempo abbastanza aggressivo, levando l'episodio che per può essere un errore, ma non è neanche un errore, perché era anche pressato da Ripa e dallo stesso compagno, per cui nello smanacciare o nell'indirizzare il pallone è vero che si dà sempre lateralmente, ma tante volte può capitare che la traiettoria è totalmente diversa. Poi è stato sfortunato Perina, fortunato Mazzarani, che ha trovato l'Eurogol, perché certe volte si tira anche alta. Il Jolly. Va bene, per cui è un concorso di colpa, ma relativo, non darei neanche tutte le colpe a Perina, perché nelle occasioni successive è stato anche bravo. Ma ritornando al discorso di prima, questa è una squadra dove sono stati presi anche dei difensori che sono bravi anche a giocare alla difesa a 3. Esatto. Io parlo di Idda, parlo di Dermascu, parlo di Pascali. Cioè, sono giocatori che sono abituati anche a giocare a 3, perché oggigiorno sia un bravo allenatore come lo è Fontana e come ce ne sono tanti altri in Italia, non è che ci soffermiamo soltanto a valutare quello che possa essere un sistema di gioco, ok? Ma a valutare la partita, che cosa richiede, e di solito ci si allena anche su situazioni un pochino diverse, perché la partita non è sempre la stessa domenica per domenica, ma ha sempre una lettura diversa domenica dopo domenica. Perciò, ritornando al discorso di Mister Braglia, che è un allenatore abbastanza esperto, perché è tanti anni che allena, lui non ha voluto mettere confusione, ma appena le cose non sono andate in una certa maniera, subito è passato con una difesa a 3. Perché? Lui è il sistema di gioco che predilige, ok? Ma che secondo me è anche adatto per questo genere di giocatori, perché anche lo scorso anno si è visto Pinna, Blondet, Tedeschi, si è visto già una difesa a 3, soprattutto con giocatori che bene o male sono già abituati. Si poteva anche fare dal primo minuto, però non si è azzardato, perché era giusto così, e si è visto un'altra partita, perché sfrutti anche quello che sono le caratteristiche di giocatori prettamente più offensivi, che Caccavallo, a differenza di Statella, ha gamba per giocare dalla metacampo a salire. Statella è più da tutta la fascia, però non darei tutte le colpe né a Caccavallo e neanche a Statella, però ogni tanto bisognerebbe anche essere servito un po' più spesso Statella, che Statella rispetto a Caccavallo, ma non è che vogliono giocare tu sempre sul Caccavallo, ma perché forse magari le situazioni li portano a giocare più su una fascia destra, perché giochiamo con due esterni che sono a piede invertito. Per quante volte lo scorso anno e negli anni precedenti Statella prediligeva più la fascia sinistra che magari la fascia destra, perché si sente forse anche più sicuro. E poi tante persone che vedo allo stadio attaccare un Bagley, che io vi posso garantire, lo conosco abbastanza bene, perché mi è piaciuto molto. A Gela, è un ragazzo che si è sacrificato a non finire su tutto ogni pallone, ha lottato su ogni pallone. Quando lui, che la maggior parte delle volte ve lo posso garantire, spizza il pallone, io penso che bisogna attaccare più la profondità che aspettarlo quasi di fronte. Ok? Allora, siccome alcune volte quando si entra in campo si vuole spaccare il mondo, ma certe volte anche la testa non in quel momento lì. Dico, se abbiamo dei compagni di squadra che hanno delle caratteristiche, proviamo a sfruttare anche quelle che sono le caratteristiche di un compagno di squadra, che sennò diventa sempre più difficile trovare la soluzione migliore, perché il Cosenza non ha mancanza di attaccanti. Se andiamo al 4-3-3, ok, loro hanno due attaccanti, che è Mendicino e Bagley. Dov'è che si lavora? Più su avere giocatori in più sulle fasce. Mister, la interrompo un attimo perché abbiamo la pubblicità e rientriamo subito in studio.
Allora, chiedo alla Seconda regia innanzitutto di provare a contattare Alessandro Russo della Gazzetta dello Sport, che sarà in collegamento con noi, e nel frattempo do la parola di nuovo a Mister Napoli per concludere il Non suo vorrei fare poi un intervento. monologo, se no. No, siamo anche noi. Eravamo rimasti noi. Stavamo ascoltando in Dicevo, silenzio. Sfruttare, secondo me, quelle che sono le caratteristiche di questi giocatori, che secondo me è la situazione più importante all'interno di una squadra, e soprattutto capire principalmente, o almeno provare a capire inizialmente, chi sono gli 11 iniziali che dovrebbero entrare in campo. Non è che gli altri sono messi lì da parte, perché in una squadra ci sono 23 giocatori e sono 23 titolari, perché settimana per settimana si ha bisogno di tutti, un allenatore ha bisogno di tutti. E soprattutto, ripeto, ho visto a un certo punto della partita, che l'ho anche sostenuto mister Braia, che si lanciava molti palloni in avanti, dove c'erano 3 difensori di 1,90 ciascuno. Cioè sono dei palloni buttati inutilmente, per cui secondo me dovevano insistere di più sulla manovra e sui centrocampisti, che dovrebbero assumersi ancora più responsabilità di giocare palla con i 2 esterni, con in quel caso lì Mungo che giocava da trequartista, per cui tra le due È un linee. po' Tommaso l'abbiamo visto, perché quando ha messo Loviso, un po' Loviso ha fatto un po' di regia, come No, dire, no, come ma piace a te, inizialmente- come giustamente dici tu. Inizialmente, Pippo, guarda Sì, che all'inizio l'hanno hai fatto ragione, sia sì. Bruccini che lo Calamai. stesso Calamai. Sì. Poi a un certo punto, quando magari ti trovi sotto, passano i minuti, la tensione ti porta magari a cercare di scavalcare il centrocampo, ma fai il gioco loro, perché poi loro automaticamente, grazie anche all'atteggiamento del Cosenza, un po' loro hanno avuto paura perché rispettavano il Cosenza, si sono abbassati col baricentro, per cui c'era un muro là davanti. Sì, ma in 2 giorni più che palla lunga non puoi organizzare, Signori, non forse a caso, questo era il non problema. a caso il mister, l'avrei fatto Certo, anch'io, certo. non a caso il mister ha tirato dentro, aiutatemi, Dorazio, cambiato tutta la- ha spostato Statella, perché non ne valeva più la pena difendere Bruciarlo in con quella tanti maniera, uomini. Ok, Dorazio da una parte, Statella dall'altra parte, sempre i 2 centrocampisti che poi è entrato Loviso, ha tirato dentro, non li ha tenuti più larghi, ma ha tirato dentro sia Caccavallo che Mungo un 3-4-2-1, Esatto. che erano Allargato. bravi sia a convergere già automaticamente all'interno tra le 2 linee, sia ad allargarsi, per cui a creare anche ampiezza. Però voglio dire, se tutto Fino questo... ai 16 metri. Sì, se Fino tutto ai questo, 16 scusami e concludo, se tutto questo, perché quella è una lettura anche che devono avere i giocatori, il mister ha fatto una cosa del genere, cosa significava? Che bisognava giocare più palla tra le 2 linee e non buttare via palla e non lanciare questa palla alta su... Però io Ecco, io questo volevo aggiungere solamente telefonata C'è la mette autore. telefonata? Se È posso caduta la linea, parlare- vabbè, ci riproviamo. Se Io posso penso- parlare un attimo, scusami, volevo riallacciarmi a quello che diceva Tommaso Napola. A me non sono piaciuti quei cross, come dicevo nel mio primo intervento, dalla destra e dalla sinistra, principalmente dalla destra nella sovrapposizione Corsi e Caccavallo, proprio perché quando c'hai una difesa a 3 come quella del Catania, che poi in fase difensiva diventava a 5, era molto difficile praticamente che il Baghetti potesse saltare più alto degli altri, che erano 2 metri l'uno, erano 3 marcantoni, come dicevo prima, tra Bogdan, Tedeschi e Aia. Quindi io avrei insistito con la palla a terra e sicuramente non con i cross, come nei primi 45 minuti abbiamo visto. Io questo voglio No, dire. Franco, guarda che i cross, se giocati in una certa maniera, fatti in una Ma non ne certa abbiamo maniera- preso uno però di sì, testa. però voglio Non dire, c'era un fatti in una taglio. certa maniera si può prendere sul tempo anche i marcantoni di 1,90 m, Sì. non è detto. E quei lanci lunghi dalle retrovie, perché messi quasi centralmente, che non vanno bene, perché vi posso Infatti garantire, il mister diceva- alla lunga la prendevano sempre loro. Sempre la loro, palla. bravo, bravo. Il mister parlava di Dermaco che faceva questi lanci lunghi centrali, ha detto dobbiamo rivedere le cose su Dermaco che mi rilanciava sempre al centro. Però, Pippo, non voglio ed spezzare è una- quello che dici tu, Ma non perché alla voglio fine, spezzare non una per dire lancia- Dermaco, ma voglio dire lui alla fine il tempo per organizzare la partita per bene, dice ho 1000 idee per la testa, ha detto non l'ha avuto, allora l'unica cosa ovvia era quella di prendere la palla, saltare la fase centrale, perché in quel momento se non è organizzato il centrocampo, non è che lo organizzi in 2 giorni, mister. Scusami, Sì. però voglio dire, io voglio difendere Dermaco, perché Per carità, giocavi ma in quei mica ha ruoli fatto- e ti dico che Dermaco non era una sua volontà sempre lanciare in avanti,
Se io da difensore centrale non ho appoggi, non ho il compagno Non sai dove smarcati, mandarla, certo. e forzo una giocata con un compagno che non mi riceve la palla, allora sono costretto più a lanciare e magari a non prendere una ripartenza, perché loro hanno messi lì inchiodati dietro la linea della palla pronti a ripartire. Giusto. Ok, allora lui rischiava il lancio lungo. Certo. Diciamo che dovevamo giocare un pochino di più con i centrocampisti. Tutto I qua. centrocampisti dovevano assumersi le responsabilità a venirsi a prendere anche il Ha pallone. fatto di emergenza virtù, perché alla fine non Non potendo... parlo di due mediani, Sì, ma non- parlo anche degli esterni che tagliano dentro. Sì, ma non potendo preparare la partita, secondo me il lancio lungo era la cosa più ovvia da ma fare, io- fino a che Aldo non voleva- riesce a prendere tutto il gioco Io- praticamente a inquadrarlo per bene, come ha fatto nel secondo Pippo, tempo. è l'unica cosa facile da fare quando tu non hai in quel momento lì compagni smarcati. Però non è la soluzione migliore per Certo, andare. certo. Quello lo fai Ok. se mancano 2 minuti e butti la un'emergenza. palla dentro. Ma io vorrei dire una cosa rispetto a quello che dice Napoli, che lui è un tecnico, quindi molto più di me. Io ritengo invece che c'è un problema nel Cosenza. Cosenza ha un vizio in attacco, secondo me, nel senso che Telefonata? solo Baclé non supportato da un'altra punta come Mendicino, secondo me tutti quei cross che tu fai, che vanno su Baclé, che riesce anche a prendere palla, a far salire la squadra e via dicendo, sono perché poi c'ha 4 persone addosso. La difesa del Catania erano anche ben piazzati, quindi Baclé che ha fatto una grande partita per me, perché tutte le palle o li schizzava oppure se li portava, faceva salire pure la bravissimo, squadra. ma se tu non hai l'attaccante vicino, perché i due esterni stavano sempre all'esterno, non si avvicinavano a contro, tranne Mungo ogni tanto, noi abbiamo visto che poi in effetti tiri in porta l'abbiamo fatto eppure abbiamo dominato sulla tre quarti, ma poi i passaggi siamo di stati Baclé sterili. erano sempre preda degli avversari. Ci vuole vicino a Baclé, secondo me, un'altra punta, che può essere Mendicino o chi per Mendicino, non lo so io. Così la vedo io. Insomma. Può darsi che qualcuno penserà la panacea di questo problema. Può darsi che secondo me. qualcuno penserà al mercato degli svincolati, visto e considerato che Non le lo so, cose io non- stanno andando così, non e senza so. aspettare gennaio ci sono questi rumors. io- Non lo so, vediamo quello che succede. Massimo, tu volevi dire qualcosa? Vabbè, il fatto dei rumors, intanto ti devi far fuori un over, perché se no ti fai fuori. Ma questo non ti fai dovremmo fuori. chiederlo a Io- Trinchera, che si è assunto le responsabilità, se mi date la camera, così glielo ripeto, si è assunto Trinchera le responsabilità del fallimento del Cosenza targato Fontana-Trinchera. Lo ha ammesso in conferenza stampa quando è stato presentato il signor Braille e ora deve provvedere a risanare quello che è praticamente la situazione di classifica penalizzante oltremodo del Cosenza, perché si era partiti con altri obiettivi. Il Cosenza ha 2 punti, è penultimo in classifica, questo non depone bene, intanto per il presidente Guarascio che ha speso più dello scorso anno, intanto per la società, intanto per i tifosi e per la Cosenza Sportiva e tutta la provincia, quindi bisogna assolutamente rimediare. A voi la parola. Mi hai dato un assist pazzesco, Franco. Perché io mi sono molto soffermato su una dichiarazione che ha fatto Trinchera in occasione della presentazione di Braille, parlando di mister Fontana, dicendo è un allenatore che aveva bisogno di tempo. Cosenza non ti dà tempo. Cosenza è una piazza che con le dovute proporzioni e senza assolutamente fare delle offese a piazze come Francavilla Fontana, come Fondi, sono piazze dove tu puoi tranquillamente impostare un progetto tattico, cosa che nel momento in cui ho sentito Trinchera che ha detto mister Fontana forse aveva bisogno di più tempo, non te lo puoi permettere come piazze importanti come Cosenza, come Lecce, come l'anno scorso Foggia, come Benevento. Io ritengo che queste sono piazze dove purtroppo necessariamente hai bisogno di entrare sul pezzo, nell'immediatezza, non puoi aspettare 4-5 partite. Mi rifaccio un po' a quello che ha detto pure Tommaso. Tommaso ha una... Io nella mia piccola modestia tecnica cerco sempre lo sguardo di mister Napoli quando parte la squadra, chiedo sempre conferma quantomeno sull'assetto, e cosa che è successa anche sabato, mister Napoli lo può dire. Forse stiamo andando oltre, stiamo facendo un'analisi tecnico-tattica forse che va oltre quello che è il momento attuale, cioè stiamo parlando sempre di un allenatore che è arrivato giovedì
e che sabato Giocoforza ha dovuto mettere in campo, a mio parere, quella che era la formazione forse più equilibrata. Io onestamente quasi sempre, ma questi sono proprio numeri... Ma io ho confermato. Sì, no, assolutamente. Sono numeri alla mano che quasi sempre chi subentra ad un allenatore ha poco margine per preparare, di solito ti piazzi con il 4-4-2, cerchi di trovare un minimo di equilibrio. Lui invece è riuscito in ben 3 occasioni, mister Braglia, in 3 occasioni di modificare, e questa è già una cosa che, voglio dire, a Cosenza non è che si vedeva, visto i trascorsi che abbiamo avuto, non è che si vedeva con facilità. Io penso che comunque la partita contro il Catania ha evidenziato quelli che al momento sono i limiti tecnici della nostra squadra, sotto l'aspetto individuale. Ora qui, ripeto, come ho detto poc'anzi, oltre all'aspetto psicologico, secondo me il Cosenza deve giocare da squadra, nel senso che deve avere il supporto l'uno dell'altro. Per il momento siamo ancora leggermente sfilacciati, ma io penso che Braglia riuscirà in breve tempo a coordinarsi e dandogli anche le attenuanti, perché in una settimana dovrà fare, poverino, 3 partite, e stiamo parlando, ribadisco, di un allenatore che purtroppo è venuto 2 giorni fa. Sempre a rifinitura, si può dire, e non a sì, provare sì, no, infatti, oltretutto. Poi non dimentichiamoci neanche che comunque il Cosenza è uscito da una settimana dove gli allenamenti sono stati un po' a singhiozzo, cioè mettiamo un po' di attenuanti. Vero è che comunque se poi li metti a confronto squadre del calibro di Catania, di Trapani e Lecce, diciamo che siamo un tantinello più sotto. O probabilmente, Franco, e concludo, probabilmente abbiamo sovrastimato il parco giocatori del Cosenza, nel senso che ad inizio stagione tutti gli addetti ai lavori, e non c'era un social, non c'era un sito di competente che non metteva il Cosenza nella griglia altissima, anzi addirittura a ridosso delle prime 3. Quindi evidentemente c'è stato qualche cortocircuito che ha creato l'attuale situazione. Aldo, volevi intervenire? Sì, volevo innanzitutto dire una cosa importante che non ci deve sfuggire, caro Franco. Poi sul Cinghera dirò 30 secondi e spendo anche qualche problema. Diciamo che facciamo un plauso ai tifosi, perché all'ultimo i tifosi hanno applaudito fortemente la squadra. I pochi tifosi, 1500 i pochi tifosi, 2005 pare, non so quanto. No, 1500 pagani. I pochi tifosi che hanno applaudito la squadra perché probabilmente hanno recepito che in quel momento Braglia poteva fare quello che ha fatto e che la squadra si era espressa come se. Su Cinghera, se mi consenti, io dico un'altra cosa. Su Trinchera probabilmente questo allenatore non l'ha scelto Trinchera, perché ieri Braglia, nella conferenza stampa, Braglia, non so se gli è sfuggito, ma o l'ha detto perché gli interessava di farlo sapere, ha detto che probabilmente, pur essendo stato assieme con Trinchera 2 anni fa a Lecce, probabilmente Trinchera aveva perso il suo numero. Sì. E questo Braglia io l'ho registrato, perché attentamente l'ho registrata questa cosa. Lo sentiamo a Probabilmente il Trinchera è venuto perché, cioè Braglia è venuto perché il presidente ha voluto questo bravo allenatore, perché voleva essere un presidente per dimostrare alla piazza che in effetti era stato Fontana un errore, e bisognava correggere tutto quello, insomma, questo volevo dire. Andiamo ad ascoltare le parole di mister Braglia. Io dico che abbiamo fatto una buona gara con i limiti che abbiamo nel momento, tutto qui, non siamo mai stati in difficoltà, il gol abbiamo fatto forse un errore grosso noi, perciò poi dopo non siamo riusciti a raddrizzarla. Noi secondo me questa è una squadra che dipende molto da Caccavallo, perché se non salta all'uomo lui o se non crea situazioni di superiorità numerica sugli esterni noi facciamo fatica, perciò o Zatella si alza di condizione, alza la sua condizione, o Caccavallo fa lo stesso, perché io l'ho visti ora, io non ho potuto nemmeno vederli, ma il calcio è questo. Poi noi arriviamo bene dietro con Pino, con Dorazio, con Corsi o con chi giocherà, però poi dopo la differenza la fa chi salta all'uomo, se no diventi piatto, se no se ti limiti come Dermaco per 20 minuti alla fine ha solo messo la palla centrale, e la palla centrale non la devi mettere mai con gente alta 1,90, perciò io ho una situazione che vengo a ereditare, però da qui in avanti è anche la mia,
perché se no non ci venivo, perciò quello che abbiamo è anche la mia situazione e dobbiamo stare zitti e pedalare. L'ho detto l'altro giorno e ve lo dico adesso, noi dobbiamo lavorare. Il problema è che io non sto lavorando, perché io sono arrivato un giorno prima della partita, ora c'è un'altra partita, poi ce n'è un'altra e che faccio? E che mi metto a fare? Devo cercare per forza di cose la situazione che gli permette al Cosenza di potersi esprimere. Io sono contento di quello che ho visto, devo dire la verità, perché non ho visto ragazzi impauriti, ho visto una squadra che ha provato a giocare, bene o male ha provato a giocare. Perciò loro non devono scendere di condizione da quello che mi hanno fatto vedere. Perché è chiaro che se scendano di livello allora mi preoccupo. Se siamo questi non mi preoccupo proprio per niente. Pippo, allora, mister Braglia, pienamente soddisfatto, si può dire, degli uomini che ha trovato, una situazione che lui eredita da mister Fontana, ma che stando così le cose potrebbe insomma risollevarsi. Sicuramente il problema l'ha fatto capire, se questa è la condizione a me sta benissimo, il problema adesso lui dovrà lavorare sulla testa dei giocatori. Ieri sono andato all'allenamento, ovviamente come diceva prima il mister Napoli non è che abbia potuto fare tanto, ancora sta facendo solo rifiniture, perché anche oggi l'allenamento che sta facendo adesso è una rifinitura. Ieri non è che ha potuto allenare, ieri siccome era lo scarico, perché era l'allenamento del dopo partita, perché si è giocato sabato, ieri praticamente i titolari hanno fatto solamente un po' di tattica e hanno mandato un po' approvato, ha rinforzato questa idea del difesa a 3, ha lavorato moltissimo su questa difesa a 3, giustamente, perché è l'unica soluzione, come ho scritto io in anticipo, come sottolinea Napoli, lui ha i giocatori per la difesa a 3, ce li ha. Gli viene più, non so, esatto, ma lui poi è abituato al suo schema di gioco mentale che ha sempre avuto il 3-4-3, quindi è una cosa che a lui piace e conosce quel tipo di meccanismo. Non solo, qui il problema magari è che non avrai i 3 attaccanti davanti, però non è detto che a fianco a Barclay possano giocare Statella e Caccavallo e avere una squadra più spregiudicata. Bisogna anche valutare e vedere sul campo, ovviamente, perché lui da Caccavallo, lo ha detto nell'intervista, si aspetta moltissimo questa squadra, come dice lui, probabilmente sarà una squadra che dipenderà molto da quello che farà Caccavallo. Franco? Ma io vorrei commentare in un minuto quello che ha detto in effetti l'allenatore, ha parlato di Caccavallo che ha fatto capire che non è che Caccavallo dipendente questo Cosenza, ma quasi. Se Caccavallo è in una giornata di vena salta l'uomo con facilità, se non è in vena succede come è successo l'altra sera con Catania o magari nelle partite precedenti. Statella non lo abbiamo visto per via della condizione fisica non buona, ha recuperato da una pubalgia solo da poco tempo e quindi gli diamo le attenuanti del caso. Però ai noi, se i due esterni non sono in condizione, Tutino è stato infortunato, mi auguro che possa essere recuperato per domani sera, se non altro per una panchina. Chiaro che se tu vai sugli esterni, come dice lui, giocherò come ha giocato il Cosenza quando è arrivato quinto e ha vinto poi la Coppa Italia, quindi il sistema di Rosselli, cioè chiudersi per poi ripartire e sfruttare naturalmente gli esterni e le ripartenze, ma se gli esterni in questo momento non ti danno più di 5-5-5 è chiaro che il Cosenza è una squadra piatta, come ha detto lui. Allora, chiudiamo un attimo la parentesi Cosenza, ci ritorniamo poi per vedere il prossimo turno, passiamo alla Reggina che pareggia a Francavilla per 1-1, vediamo gli highlights, li commentiamo in studio. Eccola qua, la Reggina che ha pareggiato a Francavilla, era sotto di un gol che aveva realizzato l'ex giocatore della Vibonese Saraniti e poi è riuscito a pareggiare con De Francesco. Una partita tutto sommato equilibrata, la Reggina che si sta comportando bene in campionato, oltretutto veniva da una prima trasferta a Fondi, ha vinto per 1-0, quindi voleva dare continuità ai risultati, ma a Genere Maurizi con una squadra tutto sommato giovane sta facendo bene in questo inizio di campionato. Biancoceleste verticale la maglia della Virtus Francavilla, Maranto la squadra appunto di Maurizi, qui c'è un attacco dalla destra e non trova poi Saraniti la battuta ma viene murato, quindi come dicevo una partita equilibrata in cui nel corso della quale le due squadre si sono prima studiate e poi arriva questo gran bel gol di Saraniti.
ecco, viene poi abbracciato dai compagni di squadra, un drop al volo dal limite dell'area sul quale il portiere della Regina Cucchietti nulla ha potuto. Vantaggio, eccolo qua, lo rivediamo, l'ex attaccante della Vibonese, drop, palla che finisce sotto la bel gol, un gran bel gol di Saraniti che è stato il migliore, diciamo, della sesta giornata insieme a quello di Mazzarani del Catania. Poi c'è stata la reazione della Regina e vediamo praticamente che arriva il gol, questo qui, esatto, un altro bel gol di De Francesco. Vediamo il replay e poi torniamo in studio perché questa squadra di Maurizi vola sulle ali dell'entusiasmo, una squadra giovane, nonostante a Reggio Calabria ci sia della polemica nei confronti del gruppo, la squadra sta portando a casa risultati importanti. Due gol identici, tra l'altro, esatto, tutti e due alla stessa possiamo posizione. tornare in studio, grazie, perché poi la partita è terminata 1-1. Te la parola. Franco, che dire, lo stanno criticando il Bravo. povero Praticò, che ha tutte quante le ragioni di questo mondo. Non ci sono soldi in casa, signori, e lui ha puntato tutto sui giovani con un signor allenatore, perché Genio Maurizi, per quanto si possa sorridere per il suo essere, lo chiamo, un po' fumino, nel senso che si arrabbia molto facilmente, ricordiamo il dopo Ischia-Cosenza, dove il Cosenza vinse l'Ia di Ischia e ci fu uno sfogo molto duro rispetto alla stampa che lo criticava continuamente. Maurizio è un allenatore con i fiocchi, è uno che di calcio ne capisce, non è stato messo lì a caso e ha tra altre cose in organico giocatori importanti. Questo Porcino che sta venendo fuori adesso ha addosso tutti gli occhi di tutte le società importanti, così come stanno tirando fuori dal vivaio altri giovani interessanti. La Regina è una squadra che fa dell'entusiasmo il cavallo di battaglia. C'è il muso, come dire, storto perché all'inizio c'è stata qualche dichiarazione mal interpretata di Praticò che disse non sappiamo se portiamo a termine la stagione, perché ha fatto un appello agli imprenditori a partecipare alla società e ancora non sta raccogliendo poco e con le energie che ha è riuscito ad iscrivere la squadra l'anno scorso, ripescaggio, salvarsi, quest'anno presentarsi di nuovo ai nastri di partenza con una squadra che sta dimostrando sulla carta di avere quello che merita praticamente, perché il campo dice che la Regina è quinta in classifica, nulla da dire, è una squadra che sta facendo per i playoff, magari non sarà la squadra per vincere il campionato, ma il pallone è rotondo, tutto può succedere, bisogna dargli atto e soprattutto bisogna stare attenti a questa squadra e all'entusiasmo, perché Reggio è una piazza importante e Cosenza andrà a giocare su una piazza dove praticamente dovrà confrontarsi il nuovo che porta a Braglia, il nuovo di una squadra, di un organico, come detto prima anche da voi, detto da tutti gli allenatori che abbiamo sentito finora. Ho seguito tutte le partite in casa e fuori, ognuno nelle sue dichiarazioni diceva il Cosenza è una delle squadre che troveremo in alto alla classifica. Io lo spero tanto, però se non si fanno i gol, come dicono i numeri, come sottolinea anche Mitidieri che dei numeri è molto bravo, gol fatti solamente 4, 11 subiti. 4 di questi 4, 2 fatti in una sola partita, insomma, senza fare gol non è che si faccia tanto carriera, non si va avanti. Ascoltiamo le parole di mister Maurizi nel post partita di Francavilla. Intanto sì, abbiamo fatto una seconda parte molto importante, poi da un punto di vista così tecnico-tattico potevamo sempre vincere, giocarla, comunque va bene il punto. Dar continuità e credo che le soluzioni migliori erano quelle. Francavilla si è dimostrata un'ottima squadra, ben impostata e quindi giocare fuori casa contro questo Francavilla non è così facile. Noi siamo riusciti a già farlo e ci teniamo stretti il risultato positivo. Al contrario della prima mezz'ora dove non so per quale motivo siamo andati in difficoltà sulla seconda palla, diciamo, così, se si può chiamare in gergo seconda palla. Siamo andati in difficoltà su queste palle su Saraniti e Madonia, sia sulla spizzata sia sulla seconda palla. Forse c'è stata un po' di confusione nel prepararla, nel cambiare l'individuale nella loro metà campo, il reparto nella nostra, però siamo andati un po' in difficoltà. Il secondo tempo abbiamo trovato più misure, siamo stati più corti, la squadra è salita di più, abbiamo concesso molto meno, siamo stati più in partita, indipendentemente dal gol, esatto. Non voglio parlare degli altri, mi sembra che 3 ammoniti nostri e 0 del Francavilla. Ce ne sono 3 del Francavilla. Ah, ok.
No, ho detto, secondo lui ha fischiato troppo l'arbitro. Anche secondo me. Però vuol dire così, nel senso che non è stato un brutto arbitraggio sicuramente. Allora, mister Napoli, la regina a piccoli passi, la interrompo, c'è un break pubblicitario, quindi ritorniamo, quando deve parlare lei, pubblicità, rientriamo subito, parla dopo. Rientriamo in studio per la terza parte di Replay, continuiamo con mister Napoli, stiamo dicendo la regina che a piccoli passi va avanti e che domani incontra il Cosenza. Allora, io ho avuto modo di incontrarla quest'estate perché ho lavorato nell'equipe. Microfono che è Problema caduto. del microfono. Hai ragione, scusa. È caduto il microfono. Sono abituato, sono più abituato in campo che... Dicevo, ho avuto la fortuna di collaborare e lavorare insieme al mister Domenicali nell'equipe Sicilia e di aver fatto un amichevole contro la Regina. Hanno un gruppo di giocatori, già alcuni dello scorso anno, tra cui anche lo stesso Bianchimano. Bianchimano, Porcino e De Francesco. E De Francesco e anche qualche altro giocatore che non mi ricordo. Ma sono arrivati dei giovani interessanti, motivati, che hanno fame, che corrono tanto, magari certe carenze li nascondono attraverso la grinta, la cattiveria. È una squadra di giovani che hanno grande entusiasmo, però è una partita che secondo me è abbordabilissima per il Cosenza. Se gioca, come ha detto mister Braga, e io sono concorde con quello che ha detto mister Braga, con lo spirito e l'atteggiamento della partita con il Catania, senza abbassare di intensità, per cui tenere sempre quell'intensità alta, di poter fare risultato di portare un risultato positivo da Reggio Calabria. Se poco non hanno un atteggiamento giusto, un atteggiamento da squadra compatta che lotta, che corre, può avere anche qualche difficoltà perché, ripeto, la Regina non è da meno a nessun'altra squadra fino adesso. È la propria dimostrazione che stanno ottenendo anche dei discreti risultati. Esatto. Aldo, domani si va a Reggio nel turno infrasettimanale che si giocherà alle 20:30, lo ricordiamo, al Granillo. Un Cosenza che, tra virgolette, è costretto a fare risultato per invertire la rotta. Ma da bravo tecnico come Napoli ha tracciato quella che deve essere la condotta che bisogna tenere in campo con una squadra che ha 5 risultati utili consecutivi. La Regina da 5 giornate fa risultato e a 9 punti mi pare in classifica. No, 7 punti. 7 punti? 7 punti. 9 punti. 9 punti in classifica, con dei giovani importanti, interessanti, perché ha voluto lavorare su questo, perché probabilmente c'è anche un po' di crisi economica che a Reggio Calabria serpeggia, perché probabilmente la società ancora non ha trovato lo sponsor giusto, il presidente giusto che possa mettere mano alla tasca, però si sta difendendo. Il Cosenza deve andarsela a giocare, come hai detto tu, con il coltello tra i denti, con la grinta, con la determinazione, con quella voglia, con quella forza che Braglia penso dovrà mettere a questi ragazzi, perché altrimenti, se dovessimo andare a Reggio a giocare una partita scialba, se dovessimo malacuratamente tornare come prima, faremmo non buona cosa. Il Cosenza deve andare lì e giocare con il coltello tra i denti, forte, determinata, grindosa, perché questi ragazzi corrono e se tu non giochi a quel livello lì rischi di beccare il gol, per cui i 3 punti o li portiamo a casa oppure poi incominciano le polemiche, le cose, quindi i ragazzi devono stare attenti. Braglia sa come poter dare i 3 punti al Cosenza. Aldo, mi accosto al tuo discorso. Se tu hai visto l'intervista di mister Braglia, allenatore esperto, ha detto che già ha lanciato un messaggio. Qual è il messaggio? Non abbassiamo l'intensità, fatemi vedere questa intensità. Bravo. E questo atteggiamento giusto, che io sono contento della prestazione, lo sarei stato anch'io contento di quella prestazione lì, ero sabato a vedere la partita e vi posso garantire che ho visto un Cosenza abbastanza determinato in tutto e per tutto, per cui lui già ha lanciato un messaggio. Bravo. Massimo, 3 partite in una settimana di certo non aiutano a superare il momento.
tu, cioè... Non ho la bacchetta magica. Non hai la bacchetta Non abbiamo la bacchetta magica Però... e di necessità se ne fa virtù. Ripeto, il discorso è semplice, bisogna giocare, rimanere sul pezzo. Io dico che in questo momento poco importa chi hai di fronte o chi incontrerai, perché puoi incontrare anche Real Madrid e comunque il Cosenza deve tracciare una propria linea, li guida. È necessario che a questo punto, sì, effettivamente il risultato in questa fase del campionato è vitale per le sorti del Cosenza, ma io ripeto, forse è il caso di ripartire dal secondo tempo e da lì vedere un attimino se abbiamo dei margini di miglioramento con l'attuale rosa. Ripeto, mi dispiace tantissimo che questi 3 appuntamenti sono concomitati con un lasso di tempo molto stretto, perché veramente Braglia ritengo che, come giustamente avete detto voi, al di là di una semplice rifinitura poco può, però io penso che alcuni elementi, io mi soffermavo con mister Napoli nel fatto di aver ritrovato un Dorazio che era stato accantonato, e questo Dorazio secondo me specialmente sulla linea mediana potrà dare il suo grande contributo. Dobbiamo giocare principalmente sulla velocità, non essere particolarmente statici e sperare che a questo punto riusciamo finalmente a mettere la palla dentro, perché ripeto, fino adesso, al di là delle prestazioni, alcune prestazioni certamente sono state infelici che ha fatto il Cosenza, però c'è una linea sottilissima, siamo veramente borderline dal fare la rete a non farla, perché se no non si spiegano i voti in pagella che hanno avuto i portieri avversari che ha trovato il Cosenza, quindi vuol dire che evidentemente siamo riusciti a fare qualcosa, pochissimo, perché se guardiamo i numeri della partita contro il Catania avremmo tirato in porta sì e noi tra le 5 e le 6 volte complessivamente, tra in porta e fuori, non che il Catania avesse fatto di meglio, e poi probabilmente, sì, Franco ne parlava, non dimentichiamoci comunque che abbiamo avuto un direttore di gara che ha fischiato solo 11 falli al Catania contro i 24 del Cosenza. Sono dei messaggi che possono essere anche indicativi questi. Ma non dimentichiamo, io ne parlavo anche con Silvia e con Pippo, c'è una partita che non è stata ancora omologata, quella tra il Cosenza e la Fidelis Andria, perché il Cosenza ha fatto ricorso, il famoso ricorso per... No, avviso di ricorso. Avviso di ricorso per errore non vorrei, e qui c'è Silvia che comunque ha fatto... No, ci sono i presupposti degli arbitri. Non lo dico, ma... come dire, qualche dubbio mi sorge, vai avanti. No, andiamo a vedere assolutamente no, il turno di domani, se Prossimo c'è turno, disponibile sì, dalla sì. regia, così vediamo anche le altre calabresi. Allora, Bisceglie Juve Stabia, Casertana Francavilla, Catania Monopoli, Catanzaro Acragas, Lecce Sicula Leonzio, Paganese Trapani, Fondi Rende, Regina Cosenza, Siracusa Matera. Allora Franco, il Rende sarà impegnato a Fondi, sì. Il Rende che viene da 3 sconfitte consecutive e che cerca di fare risultato in casa dell'ultima in classifica, perché ricordiamo il Fondi ha soltanto un punto, fanalino di coda del girone C, mentre il Catanzaro ospita in casa l'Acragas. Ma guarda, Pippo sono arrivati in questo momento i convocati del Rende per la partita di Fondi, se Pippo mi supporta li possiamo dare in diretta, nell'attesa aspettiamo anche quelli del Cosenza se l'allenamento dovesse terminare entro diciamo le 16:30, data della nostro ultimo giro di consultazioni. Ce li siamo persi, li stavamo commentando prima. Vabbè, comunque io vado avanti e dico che, come giustamente facevi osservare tu, il Rende viene da 3 risultati negativi, purtroppo 3 sconfitte, e quindi non vorrei che a livello psicologico fosse stata una mazzata sulla testa, diciamo, dei ragazzi di Brunello Trocini. Cioè i convocati, sì, puoi andare, poi riprendo io. Allora, il Rende ha convocato per la partita di domani portieri Forte, De Brasi e Cassalia, difensori Marchio, Sansone, e Coppola, Porcaro, Pambianchi, Caldanese e Viteritti, importante Viteritti sulla fascia, centrocampo Rossini, Boscaglia, Laribbi, Blazze, Modici, 2 fratelli tutti e 2, Piromallo, Franco, Felleca e Godino, e in avanti Axis Goretta, Pivacqua e
Novello. E non c'è, naturalmente abbiamo visto Ricciardo perché probabilmente non ha ripreso, è infortunato, non si è ripreso. Dicevo, 3 sconfitte, deve rialzare la testa la squadra di Brunello Trocini, non vorrei che a livello psicologico appunto ci fosse qualche strascico di troppo, però considerato che si gioca a fondo contro l'ultimo in classifica, Brunello sa come prendere poi i ragazzi, è un allenatore diciamo giovane ma già esperto per quanto riguarda l'esperienza maturata sia da calciatore, da attaccante, sia diciamo da allenatore specialmente nei campionati di Serie D, e quindi io penso che il Rende possa fare davvero un colpaccio domani contro il Fondi, che ormai allo sbando ha mandato via mister Giannini, è stata affidata la squadra all'allenatore in secondo, ma non sono arrivate né pareggi né vittorie ma solo sconfitte. Per quanto riguarda il Catanzaro, Erra si potrà rifare contro l'Acragas, che è praticamente una di quelle squadre che lotterà per evitare i play-out. Io penso che c'è una bella differenza tecnica tra il Catanzaro e l'Acragas di Mister di Napoli, e io penso che alla fine Catanzaro insomma, può spuntarla tranquillamente perché la differenza tecnica tra le due squadre è notevole. Apriamo un attimo una parentesi. C'è da aggiungere una sola cosa, scusami, che il Cosenza giocherà venerdì contro la Casertana, dove c'è un'altra panchina a rischio, Cazzola praticamente sulle spine. Si parla già di D'Angelo. Si parla di D'Angelo addirittura che doveva venire a Cosenza. A Catanzaro. Poi succede anche e speriamo che la Casertana vinca in modo che non cambi D'Angelo a niente. Caserta? È ufficiale D'Angelo a Caserta. Ancora non viene detto niente, però si parla di cambio di allenatore e probabilmente il Cosenza dovrà affrontarlo con il nuovo allenatore. Volevo un attimo aprire una parentesi sulla Vibonese, che domani andrà appunto ulteriormente al TAR del Lazio per un nuovo ricorso, e su questo volevo fare intervenire un attimo Massimo, che è arrabbiato nei confronti della Lega Pro dopo quello che è successo sabato in occasione della partita Atletico Leonzio-Catanzaro. Siamo alla farsa. Sicola Leonzio Catanzaro. Modena poi ne parliamo pure, però Sicola Leonzio Catanzaro, siamo alla farsa, al circo, non riesco a trovare più altri aggettivi o altre situazioni per definire quello che sta succedendo, con un Gravina che dice accetteremo la sentenza che ci sarà da parte del TAR del Lazio, quando lo stesso Gravina ha fatto ricorso nei confronti della stessa federazione italiana contro se stesso. Siamo veramente alla farsa. Cosa è successo in occasione di Atletico Leonzio Catanzaro? Molto semplice, e Gravina aveva dato una deroga nei confronti degli impianti che non erano a norma per quanto riguarda il discorso impiantistica. A Lentini manca l'illuminazione. Gravina dà l'ok, inizia il campionato l'Atletico Leonzio, bello e buono, 20 giorni fa Gravina dice va bene, allora non daremo più deroghe da questo momento in poi. Si è alzato, forse aveva problemi, non lo so che tipo di problemi aveva, e bello e buono ha detto va bene, a questo punto non si gioca più, se l'impianto non è a norma non si deve giocare più. L'Atletico Leonzio giustamente è andato a pellegrinare, poverino, questi campi, è andato a Siracusa, a Messina, Catania, Messina c'era l'ok, però è saltato, ma sta alzando il dito mister Napoli, che più siciliano di lui non è. Sì, vorrei intervenire. Non l'ha tirato dentro. Domenica era Acragas contro, cioè sabato era Acragas e hanno giocato a Siracusa Catanzaro e non è stato rinviato. Cioè è da 4 partite che gioca in casa. Era in camera. No, ma la cosa ancora più buffa, l'Acragas ha chiesto di giocare a Siracusa. Ma la cosa... Ho capito, però gioca 4 partite ma la in cosa casa. ancora più buffa, stiamo parlando della mancanza di illuminazione di uno stadio dove si sarebbe giocato alle 14:30, cioè stiamo veramente siamo al ridicolo fatta persona, con una Vibonese che ha già disputato ben 2 incontri in Serie D, e qui spero tanto che questo non sia una sorta di boomerang che tornerà negativamente nei confronti del presidente Caffo. Già ieri ha giocato la seconda partita.
Cosa succederà domani nel caso in cui venisse reintegrato nella Lega Pro, nella Serie C? Ma veramente che cosa facciamo? Annulliamo le 2 partite che ha fatto la Vibonese? Probabilmente. Siamo nella confusione totale dove, e questo è gravissimo, neanche il Consiglio della Serie C, neanche i consiglieri della Serie C, dove mi sembra che fa parte anche il Presidente Guarascio, nessuno ha sollevato una questione di legittimità su quello che sta succedendo. Si troverà sicuramente il problema. Gravina ha detto, noi siamo nel caso di riammissione in Serie C della Vibonese, noi già siamo pronti con i calendari. Non devi essere pronto niente perché chi riposava giocava con la Vibonese. Quindi siamo veramente alla farsa, Come è una farsa, se mi consenti Franco, il fatto che tu hai 2 squadre come Cosenza e Rende che sono attaccate a livello chilometrico, stiamo parlando di 2 impianti a distanza di 2 chilometri e tu non mi fai l'alternanza nel calendario, cioè tu non mi fai l'alternanza che è la cosa più normale al mondo, tu invece mi fai giocare Rende e Cosenza una settimana in casa, Rende e Cosenza una settimana fuori casa, tre partite in casa uguali, ma c'è anche questione di ordine, ma guardate che Cosenza Casertana si gioca venerdì perché sabato c'era Rende Catanzaro, non è stata scelta dal pool televisivo la partita Cosenza perché per ordine pubblico è stato imposta la partita Cosenza Casertana a giocare il venerdì e siamo veramente all'assurdo, è un assurdo tutto. Bisogna anche dire che abbiamo sentito poco fa, Franco ha sentito il presidente Coscarella che ha dovuto investire soldini per fare la segnaletica perché verrà chiusa la 107 per Rende Catanzaro, signori, ma stiamo veramente allora io dico quello che Franco, io non mi collego soltanto al discorso, io faccio un plauso a Massimo perché Massimo ha detto che con lo sguardo noi il sabato prima della partita dice mi dai conferma di quello che sto vedendo? Dice sì, dice ok, ma c'è da premettere che lui quando io allenavo a Martina di qualche numero, di qualche statistica, era lui che mi mandava i miei mail. Cioè, ecco perché stavo dicendo dal Presidente Coscarella, se mi date la camera, perché la partita si giocherà sabato sera, il Rende dopo l'infrasettimanale di Fondi giocherà in casa contro il Catanzaro alle 20:30, però saranno chiuse determinate strade, la 107 si potrà scendere, ci anticipava il Presidente Fabio Coscarella che lunedì sarà con noi qui ospite, caro Pippo, a Replay, ce l'ha confermato, sarà chiuso, si scenderà da Sant'Agostino per la parte dopo dietro lo Stadio San Vito e poi si scenderà anche dall'Hotel San Francesco da Commenda, quindi ci sarà una deviazione, sarà un sabato sera un po' particolare, incandescente, un po' particolare, gli automobilisti, i droni. Comunque noi speriamo che la Vibonese alla fine siamo alla tragico-comica e l'ha descritta non bene, è solo comica, ma tu non ci vuoi mettere il carico, no? Siamo veramente il carico non ce lo metti tu, lascia stare gli arbitri che me ne sono assunto io la responsabilità. Un campionato falsato in questa maniera non si è mai visto, si continua a tergiversare, i motivi Mitidieri li ha espressi con grande capacità. Io penso che questa Lega deve farsi un pochino il mea culpa, perché mettere fuori la Vibonese, tenerla appesa ad un filo, una squadra come la Vibonese che ha speso tanti soldini perché ha investito per fare la serie, è una cosa vergognosa e il Presidente della Lega si deve vergognare di tutto questo. Io il carico ce lo metto e il carico è questo qui, che il Presidente Caffo ha chiesto un danno di 10 milioni di euro nel caso in cui la Vibonese non venga riammessa. Complimenti Presidente Caffo, perché non solo vanno rispettate come dire, i diritti di società come la sua che hanno investito tanti soldini, adesso a libro paga praticamente quasi 2 squadre, uno di Lega Pro e uno di Serie D, una cosa incredibile, e non sa ovviamente perché non c'ha il sottosegretario o il ministro di turno che l'aiuta, deve praticamente sobbarcarsi a tutte queste cose qui, pagare avvocati, continuare per dei diritti sacrosanti. Lo ricordiamo, il Messina si iscrisse con una fiduzione non valida, accertata praticamente dalla sentenza che fece la Corte federale, sentenza contro cui si è appellata la Lega Pro. Voglio dire, signori, Presidente Caffo continui perché la battaglia è giusta. Franco. E penso che alla fine il Presidente Caffo poi, pur di arrivare anche ai diritti
dell'uomo a Bruxelles, no, ci arriverà tranquillamente, come ho sempre detto. Corte europea. Domani ne sapremo qualcosa in più, domani ne sapremo qualcosa in più. Ovviamente noi speriamo con quello che hanno che... detto gli amici. Piuttosto, se Gianluca Pasqua mi ha mandato un messaggino, non sappiamo se da qui a 7-8 minuti avremo i convocati del Cosenza, è finita da poco alla Popil Bianco, caro Pippo, la rifinitura. La cosa importante è poi sapere se Mendicino e Tutino saranno tra i convocati, ma penso proprio di sì, anche se partiranno dalla panchina. Bene, vogliamo fare un ulteriore giro da Mister Napoli, sempre su appunto Regina Cosenza di domani sera. L'aspetto psicologico della squadra in questo momento, lei da tecnico, nello spogliatoio. Io penso che i ragazzi con la prova di sabato sera sono convinti della loro qualità, della loro forza, e soprattutto che hanno fatto una discreta partita. E già quando parti con questi presupposti c'è soltanto di essere, non dico felici, però tranquilli per poter andare a affrontare un ulteriore derby con le giuste condizioni fisiche e mentali. Giusto. Perché ripeto, lì c'è un allenatore che è bravo e preparato, ma soprattutto anche abbastanza esperto, che come ha detto prima, l'importante è non abbassare l'intensità e i ritmi di quello che è stato fatto sabato scorso. Ma guarda, la posso fare una domanda da tecnico? Perché prima di essere esonerato, alla vigilia della partita praticamente persa da Cosenza poi in malo modo a Siracusa, e il nostro ex allenatore Fontana parlava, c'era Pippo, cattiveria. Lui braglia di intensità. Mi dice la differenza tra cattiveria e di intensità? Perché i due allenatori forse dicono la stessa cosa. Allora, intensità racchiude tante cose, dai ritmi alti all'aggressività. Quindi anche alla cattiveria agonistica? Come? Anche sì. Alla cattiveria agonistica? Cattiveria agonistica io penso che fa parte del... Perché l'ha sempre chiesto vero Pippo Fontana. No, diciamo che è uno delle componenti del calcio, contrasto cattiveria agonistica su ogni pallone. Quante volte capita una palla che sta andando sulla linea di fondo, viene recuperata in scivolata, messa in mezzo e avviene il gol? Sì. Un grande spirito di sacrificio. Io l'ho visto sabato tutto questo, ma l'ho visto anche in altre partite con Fontana, soltanto che in alcuni momenti poi si disunivano, perché i primi 20 minuti di Siracusa sono partiti a razzo, vedendo gli highlights della partita sono partiti a razzo, passare 2-0 in vantaggio ed farti ribaltare la partita, vuol dire che c'è qualcosa dal punto di vista mentale che non va, oppure bravo per quanto possa essere il Siracusa che lo sta dimostrando, però voglio dire, sei sempre il Cosenza, con giocatori importanti. Io invece stavo facendo un'altra riflessione, perché seguendo anche il Rende, già anticipo, come è successo contro il Siracusa, anticipo quelli che possono essere gli avversari del Cosenza. E questa è una domanda che vorrei fare anche a Tommaso, perché praticamente ho notato che il Rende gioca con la difesa a 3, Francavilla difesa a 3, Siracusa difesa a 3, probabilmente il Cosenza giocherà con la difesa a 3. Ecco, si sta ritornando all'antico, visto che in ambito europeo comunque si è ritornato tutto alla difesa a 4, Tommaso. Da cosa dipende questa scelta quest'anno di molti tecnici di giocare con la difesa a 3? Ma soprattutto ci sono tanti tecnici che parlano di essere propositivi, quando poi nella difesa a 3 vedi che ci sono 5 giocatori che difendono. Vabbè, in possesso palla, in possesso palla parlo, io che comunque ti piazzi a 3. Difendi a 5. Diciamo che ci sono caratteristiche di giocatori che sono forse più abituati ad avere molta più copertura nei 3 difensori, magari possono essere come caratteristiche un po' più lenti, allora avere un uomo dietro le spalle che ti dà copertura, se tu esci è importante. Poi se la palla è a sinistra c'è l'esterno di centrocampo che diventa poi, se uno esce diventa difesa a 4. Molto tecnicismo. Sì, diciamo che e poi sono anche soluzioni che prende un allenatore che magari gli piace più giocare con quei moduli lì, con quel sistema di gioco lì. Staremo a vedere. Allora, ringraziamo i nostri ospiti, Mister Napoli, Aldo Cennamo, Massimo Mitidieri, Pippo Gatto e Franco Segreto. Buon pomeriggio a tutti. Ci rivediamo lunedì prossimo, sempre alle 15 sulla nostra rete. Grazie, non cambiate canale. Arrivederci.